Oggi ti voglio parlare della viticoltura in Croazia. In Croazia ci sono quattro zone viticole, due costiere, l'Istria e la Dalmassia, e due continentali, le terre alte attorno a Zagabria e la Slavonia. Complessivamente ci sono 25.000 ettari, meno che nella sola Romagna. Le principali varietà sono la Grasevina, la Malvasia Istriana, Plavac Mali, seguite da Merlot, Riesling, Chardonnay e Cabernet Sauvignon. Altri vitigni sono la Plavina, Debit e Basic. Il sistema di allevamento più diffuso è l'alberello seguito dal Guyot. I terreni sono poveri, il clima è siccitoso, per cui le produzioni sono di conseguenza molto limitate, con un livello qualitativo buono. E questo è un tipico vigneto delle colline croate. No, no, non sto facendo niente, sto facendo un video, sto facendo un video per YouTube. Tagnaschi? Sì, sono italiano, do you speak English? Castaldi? Sì, sono Castaldi. Ah, CLST! Sì, CLST! Grazie, grazie, molto gentile. Grazie a tutti.